Si tiene la ruga, si mangiala nelle viozze Non va a matare Perchè la cama sta su un pochito di sangue stamagnano Enton se saliamo un pochito, però non si apre, non si... Entende? Non si apre bene Tu di me? No, non sento nada Attenzione per gli amici di partire per... Come ti chiami te? Come è il tuo nome? Evelyn Eh? Evelyn Evelyn mi va a tagliare la gamba, me la corta, me la corta la pierna Mira! Tutto senso, tutto il tipo di cortare pierna Per fare Youtube Per fare Youtube Per fare Youtube, va a essere famoso dopo Si, si, lo pongo su Youtube mañana Tu dimmi se ti fa, eh? AHHHHH Hola, hola Evelyn Grazie per questo Si sta abriendo? Si, sta abriendo un pochito di sangue Bueno